Amici bellini, è una nuova era, nuove grafiche, nuovo stile, cominciamo. Amici bellini, benvenuti in questo nuovo video. Bisogna fare i pronostici perché ci siamo quasi. Allora, come si fa quando il mercato non è ancora finito? Bisogna per forza andare sulla nostra app OneFootball, la scarichiamo, la controlliamo e da lì, come vedete, voi potete scorrere e scoprite per esempio che la Roma si sta pigliando De Sciglio, che Bale, poi ci sono anche notizie internazionali ovviamente, il calciomercato, colpo di scena, Juve, Suarez non se lo prendono, insomma, scaricate OneFootball, fate piacere a me, fate piacere a voi stessi perché rimanete aggiornati, è importante. Allora ragazzi, quindi io mi sono studiato un po' di queste situazioni qua e dobbiamo fare la nostra grigliata, la fanno tutti, la faccio anch'io. Lascia il tempo che trova, ripetiamo, questa è la premessa da fare per forza perché nonostante uno cerchi di aggiornarsi, tante cose non le sai, tanti giocatori non li conosci, li devi vedere all'opera, non sappiamo i nostri, immagino quelli là degli Murichi della Lazio, che ne so se è un crack, se è un flop, non lo so. Però dobbiamo fare le nostre previsioni perché altrimenti di cosa ci troviamo a parlare. E questa grafica nuova si presta per l'occorrenza perché voglio fare una cosa un po' particolare. Vediamo se viene bene. Allora, prima di tutto ci togliamo da mezzo quelle squadre, ne togliamo da mezzo 7 squadre che secondo me non retrocedono, che non andranno in Europa, le squadre di mezzo, i cuscinetti che ogni tanto vincono contro di noi, però poi non fanno nient'altro, quella famosa partita della vita. Ecco, possiamo racchiudere in questa categoria qua la squadra della partita della vita e mettiamo queste squadre che adesso vi dico per motivi vari. Mettiamo il Benevento, il Bologna, il Cagliari, il Parma, la Sampdoria, l'Udinese, il Sassuolo, il Torino e il Verona. Per me queste squadre qua non rischiano di retrocedere e non vanno in Europa perché le altre sono più forti fondamentalmente. E andando a vedere nello specifico, il Benevento qualcosa la sta facendo sul mercato, ancora si parla di notizie di giocatori presi dal Napoli, potrebbe essere, insomma, il presidente ci tiene a fare bella figura in Serie A, Inzaghi rispettato dalla stampa, non c'è mai, hanno preso Glick, hanno preso la Padula, insomma potrebbe salvarsi per questo e anche perché vedo in difficoltà delle altre squadre che dopo parliamo. Bologna ha fatto pochissimo, il Cagliari ha fatto pochissimo, il Parma nessun acquisto, il Parma l'acquisto importante è stato di Verani, poi hanno ceduto Kulusevski e bisogna veramente vederli all'opera, fanno la partita della vita, poi vi vedrò. La Samp ha fatto pochissimo, l'Udinese secondo me potrebbe essere una candidata per il poco che fa, però trovano sempre qualche africano fortissimo da lanciare e quindi la mettiamo nelle squadre che non rischiano. Il Sassuolo ha comprato una caterva di giocatori sconosciuti, sta tutto a De Zerbi, potrebbe essere un'ottima stagione oppure no. Il Torino ancora come al solito arranca là, cerca di trattenere Belotti, adesso si parla di un rumor del Tottenham, il famoso Tottenham che se aveva contattato Milik vuol dire che una punta vicino a Kane la vogliono, può essere. E poi il Verona che purtroppo ha venduto troppo, è stata una grande sorpresa l'anno scorso, però ti sei tolto Ramani, ti sei tolto Ambarabat, in attacco non eri fortissimo, adesso pare Kumbulla verso la Roma. Insomma, sono squadre che devono rodarsi e io credo che non rischino, però insomma, bene non faranno, a meno di grandi sorprese. Poi andiamo alla novità. La novità di questo video è che io le squadre le metto in formazione, come se fosse un 4-2-3-1, e metto in porta la squadra che secondo me più delle altre rischia di retrocedere, che è lo Spezia, e poi metto i due difensori centrali, metto il Crotone e il Genoa. Non perché il Genoa sia più scarso di un Benevento o di un Udinese o di un Cagliari, è quasi per una speranza mia che si salvano sempre per il rotto della cuffia con schifezze, con fortune anche nel calendario, insomma meriterebbero di farsi un annetto in Serie B, mo al di là
del gemellaggio, poi saltato o non saltato. Fatemi sapere nei commenti se siamo ancora gemellati, perché io non mi ricordo grandi cose. E quindi mettiamo questi due. Questi sono è il terzetto di quelle che rischiano di retrocedere. Dopodiché sulle fasce metto una possibile sorpresa e una possibile delusione. Sai che salgono e scendono le fasce, quindi potrebbe essere una cosa del genere. La possibile sorpresa per me quest'anno potrebbe essere la Fiorentina. Mi è piaciuto, mi sta piacendo tanto il mercato che hanno fatto, intelligente, nei punti giusti. Amrabat, il centrocampista mio preferito in assoluto, grande colpo. Poi hanno preso Bonaventura, lo svincolato di lusso. Anche a me Bonaventura, sesto centrocampista del Napoli, sarebbe stato perfetto. L'hanno pigliato loro. Poi leggo di Borca Valero, torna dall'Inter, fine prestito, non so se resta in rosa, però sarebbe il vecchietto che ti dà quell'esperienza, a volte lo metti nei secondi tempi, perché no? Confermano Chiesa, confermano Castrovilli, Milenkovic in difesa. Insomma, secondo me, l'unico problema della Fiorentina secondo me è proprio l'allenatore. Però, sai, a proposito di allenatori, lo sapete nei commenti, prima che lo dico, lo sapete chi sono gli unici 3 allenatori non italiani in Serie A? Ditelo. Bravissimi, bravissimi. Il possibile flop potrebbe essere l'Atalanta, ma vi spiego il perché. Presto non è un fatto di antipatia, dici sei andato in freva l'Atalanta in Champions League. No, no, no. Il problema dell'Atalanta è che si è venduta Castagna. E vabbè, voi dite che cosa così. Ma poi la cosa grave è aver comprato Simone Muratore, ma poi averlo ceduto in prestito alla Reggiana. È lì che sono queste le operazioni di mercato che ti possono fregare tutta la stagione. Bisogna stare attenti, quindi potrebbe essere il flop della stagione. Dopodiché, centrocampisti centrali, mettiamo le 2 romane. Perché? Perché potrebbero, secondo me, giocarsi l'Europa League, una diretta e una con i preliminari. E le 2 romane come si stanno comportando finora? Facciamo un controllo. La Lazio bisogna capire questo Murichi che tipo di impatto avrà. Sempre c'ha Immobile ovviamente che è confermato. Però alla fine poi che cosa si prendono Reina? Ma si prendono Reina per farlo giocare titolare? Tracoscia credo sia ancora il titolare. Non ho capito che tipo di campagna acquisto è stata. Secondo me sono rimasti sotto dopo il rifiuto di David Silva. Non riescono a riprendersi più. Cessioni non ne hanno fatte, insomma loro devono fare panchina, altrimenti è difficile reggere gli impegni della stagione senza una panchina lunga. Mentre la Roma, se vai a vedere tante voci di mercato, ma hanno preso solo Pedro finora, e poi c'è la questione Smalling, c'è la questione adesso voci su Kumbulla, la questione Dzeko, Milik da capire se si prende o no, pare che oramai sia fatta, però poi hanno perso Kolarov, hanno perso Florenzi, Chic è stato venduto definitivamente, ma questo potrebbe essere un bene. E poi bisogna capire come la prendono il fatto dell'infortunio di Zaniolo, se ci puntavano parecchio. Insomma, Europa League, preliminari di Europa League, questo mi sembra di poter dire. Dopodiché passiamo ai trequartisti. I trequartisti sono i 3 che praticamente arrivano in Champions, e mettiamo prima di tutto il Milan. Il Milan che sul mercato si sta muovendo poco ma bene, devo dire. Diaz è un profilo interessante, dopodiché ovviamente confermano le cose buone che ci hanno fatto vedere nel finale di stagione dell'anno scorso. Questa è la cosa importante. Poi aggiungono un Tonali nella scuderia, e già Benacer che sì, era una bella coppia per me, proprio bella assortita. Con Tonali hai quel qualcosa anche di più, che probabilmente adesso è il momento che esploda, altrimenti questo enfant prodige rimane sempre enfant e mai prodige, lo vedremo secondo me. E poi tutto lo decide Ibra, perché Ibra fa la formazione, Ibra decide chi deve giocare a fianco a lui, se lui non sta bene decide lui di non giocare. Insomma, questo credo sia. Però secondo me il Milan è arrivato il momento, se restano quadrati così come hanno finito, possono veramente rientrare nel quartetto di testa, anche perché sono quelle squadre con la storia importante. La storia a un certo punto ritorna prepotente, anche se non hai la squadra super straordinaria, alle volte la storia fa il suo perché, e quindi ecco perché li vedo nei primi 4. Poi non facciamo proprio la classifica, cioè almeno i 3 dopo lo scudetto, no? Dopodiché io ci metto il Napoli,
perché sono speranzoso, perché il Napoli aveva il problema di segnare e l'acquisto è stato Osimhen, perché è stato confermato Mertens. Dobbiamo stare attenti in difesa, sì, però ricordiamoci anche che abbiamo chiuso bene nonostante non avessimo motivi di classifica, insomma il campionato era finito con la vittoria della Coppa Italia. Voglio dare un po' di fiducia anche all'ambiente. Ragazzi, non vi preoccupate, non ci preoccupiamo troppo finché non vediamo le schifezze. Abbiamo dato fiducia a Ancelotti che ha fatto quel poco, diamo fiducia a Gattuso e vediamo dove può arrivare questo Napoli, che magari ne fa una in più. Se non siamo forti in difesa, speriamo di fare un gol in più una volta tanto. Dopodiché arriviamo alla testa, perché uno è sotto punta e l'altro è la punta centrale. Io metto sotto punta l'Inter, anche se ritengo che l'Inter abbia fatto la squadra per vincere quest'anno. È post-at buono e poi si vede, si licenzia Conte, si lascia tutto a chi ci pensa, perché prendono Kolarov, vogliono prendere Vidal, tutti i giocatori già fatti e finiti, che punti alla vittoria. Non è un progetto prendere Kolarov, è uno che vuoi mettere in campo subito, che ti segna i rigori, i calci di punizione e ti mette buoni cross. E vuol dire dall'altra parte c'hai Hakimi che corre come un dannato e mette buoni cross. E questa era la mancanza della Juve la Juve di Conte, dell'Inter di Conte dell'anno scorso, che sulle fasce così e così ti sei rinforzato assai sulle fasce. Poi a centrocampo si aggiungi Vidal, a un centrocampo che già era forte, confermi Lukaku e Lautaro, in difesa sono forti. Insomma, loro veramente come valori puntano a vincere lo scudetto. Però per me la favorita resta sempre la Juventus, perché possono comprare Simone Muratore, possono girare Romero all'Atalanta, possono mettere anche mio zio in porta. Alla fine sono sempre i favoriti per una questione di quanto guadagnano ognuno di loro, perché sono speciali, non perché chi guadagna di più deve per forza vincere, ma perché se guadagni quel tanto vuol dire che sei uno specialista, vuol dire che puoi risolvere la partita con un calcio di punizione, con un colpo di testa da centrocampo, perché non ha importanza, l'abbiamo visto quest'anno, non ha importanza chi ci mette in panchina. Sarri, la rivoluzione, non ha nessuna importanza, la vincono i giocatori singoli con le giocate, e hanno confermato Ronaldo, hanno un Kulusevski che anche lui la giocata ce l'ha, Dybala, il nuovo che hanno comprato, McKennie che recupera i palloni, sono tutti emozionati per McKennie che recupera i palloni e magari hanno ragione. Poi si vedrà il puntero, se non è Suarez è Dzeko, se non è Dzeko sarà un altro, Giroud, hanno fatto tutti i nomi dei vecchiacci più, anche senza vincono lo stesso, perché poi ne devono vincere 10 consecutive per scrivere i libri di storia. Questa è la mia idea, fatemi sapere che cosa ne pensate. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Ho voluto fare un video un po' diverso, perché si sa, se si fanno sempre gli stessi video, alla fine siamo tutti uguali. Invece la diversità ci farà andare avanti, mi raccomando. Amici belline, vi siete iscritti al canale? Lasciate il like. Se non vi siete iscritti al canale siete completamente pazzi. E se arriviamo a 5.000 iscritti, io poi vi faccio un regalo. Estrazione a sorte, si chiama giveaway, da Brooklyn. Saverio Solito, non mi ricordo.